Oh, porca puttana! Ragazzi, guardate, Krillin indossa il pannolino! Oh no! Krillin usa il pannolino? Solo i bambini usano il pannolino! Sì, solo i bambini! Che cosa sei un bambino, Krillin? No! Magari ci scorreggi pure nel pannolino! Ehi, Krillin, ci fai la diarrea nel pannolino? Teniamolo fermo e scorreggiamo solo a sua testa calva! Krillin pannolino! Krillin pannolino! Basta il pannolino! Io non indosso il pannolino! Non lo indosso più! Che cattivi! È una testa di cazzo! Ti prego, genio delle tartarughe, insegnami a non essere più un moccioso col pannolino! Spiacente, Krillin, ma temo di non poterlo fare! Cosa? E perché no? Perché? Anch'io indosso il pannolino! Oh wow! Krillin, scusa se ti abbiamo preso in giro! La verità è che tutti noi lo indossiamo! Il mio è pieno di vergogna! Lo sapevo, l'ho sempre saputo! Me lo sentivo dal profondo del mio pannolino! Abbracciamoci nel sacro vincolo della fraternità dei pannolini! L'ho sempre saputo!